Ciao a tutti, bentornati o benvenuti se è la prima volta che passate di qui sul mio canale Uramariki Professione Nerd. Nel video di oggi torniamo a parlare di Marvel e più precisamente di X-Men e lo faremo analizzando la statua di uno dei membri fondatori di questo gruppo di mutanti. Si tratta dello scienziato Henry Philip detto Hank McCoy, più comunemente conosciuto con il nome di Bestia. Come dicevo prima, questo mutante ha fatto parte degli X-Men fin dalla fondazione, ma all'epoca non aveva l'aspetto bestiale con cui lo conosciamo oggi. La sua mutazione inizialmente gli aveva infatti donato soltanto degli arti molto più grandi rispetto al normale, una spiccata intelligenza e una grandissima agilità, e queste sue caratteristiche, specialmente quelle estetiche, gli avevano fatto guadagnare ai tempi del liceo il soprannome dispregiativo di Magilla Gorilla. Soltanto anni dopo, a causa di un esperimento genetico finito male, divenne la creatura grossa, blu e pelosa che conosciamo tutti quanti. In ogni caso approfondiremo poi meglio la storia di questo personaggio facendo l'unboxing. Questo mutante è inoltre apparso anche in alcuni dei film degli X-Men, precisamente nel terzo della prima trilogia X-Men Conflitto Finale, interpretato da Kelsey Grammer, e in seguito da X-Men L'Inizio è stato protagonista di tutti i film prequel, questa volta interpretato dall'attore Nicholas Hoult. Adesso però vi do una breve anteprima della scatola che contiene il modellino. Si tratta anche stavolta di una gallery diorama di Diamond Select Toys, quindi la qualità è assicurata. Direi di passare a questo punto all'unboxing e ci ritroviamo più tardi per i saluti finali. A tra poco! Iniziamo analizzando la scatola lato per lato. Questo è il fronte di cui vi avevo già dato una breve anteprima nel segmento precedente. Su questo lato possiamo scorgere come si presenterà il modellino all'interno. Troviamo inoltre i loghi di Marvel, The Uncanny X-Men, Gallery Diorama e il nome del personaggio. Inoltre ho lasciato applicato il bollino con il prezzo che ho pagato per questa riproduzione, euro 52,50. Questo è il lato destro. Sul retro, Diamond Select Toys ci propone come sempre un breve ma interessante riassunto sulla vita del personaggio. Apprendiamo quindi che Henry Hank McCoy è nato un mutante e ha dimostrato di essere diverso fin dalla nascita, con delle mani e dei piedi insolitamente grandi. Da giovane l'aspetto bizzarro di Hank è stato oggetto di molti scherni da parte dei suoi compagni di classe, guadagnandosi il soprannome di Bestia. A questo proposito, in realtà, come vi avevo detto nel segmento precedente, io sapevo che il soprannome che gli era stato affibbiato al liceo fosse Magilla Gorilla, ma eventualmente verificherò e vi farò sapere. Durante il suo ultimo anno, l'agilità sovrumana e l'abilità atletica di Hank gli valsero il riconoscimento come star del football, e Hank fu invitato dal professor Charles Xavier a unirsi alla squadra di eroi mutanti adolescenti, gli X-Men, e a iscriversi alla scuola di Xavier per giovani dotati. Durante uno dei suoi esperimenti, Hank scoprì l'estratto ormonale che causa la mutazione genetica e subì radicali cambiamenti fisici che ne aumentarono l'agilità e la forza, oltre a fargli crescere zanne, orecchie a punta e pelo su tutto il corpo. È stato membro sia degli Avengers che dei Defenders, ma alla fine è sempre ritornato dagli X-Men. Infine ci vengono riportati il nome del designer, Cesar, e il nome dello scultore, Sam Greenwell. Questo invece è il lato sinistro, speculare a quello destro, il lato superiore e infine il fondo della box. Come tutte le gallery diorama, anche questa statua è composta da un unico pezzo ed è ben protetta all'interno di un involucro rigido in PVC. Mi stavo scordando di dire che all'interno della scatola troveremo inoltre il solito opuscolo informativo che ci mostra le altre uscite della stessa linea. Troviamo infatti la Jean Grey o Fenice che ho già recensito in uno dei miei precedenti video.
Ed ecco come si presenta la statua. Il bestiale mutante è stato scolpito a testa in giù mentre si allena nella stanza del pericolo. Diamo un'occhiata anche agli altri lati. Scopriamo adesso quanto misura. Mi sembra che misuri 31 cm arrivando alla punta dei piedi. A colpo d'occhio mi sembra che questo modellino di Beast sia stato ben riprodotto. Adesso però avviciniamo l'inquadratura per poterlo osservare più nel dettaglio. Il design della basetta diorama è abbastanza semplice. Mi accorgo che in alcuni punti non è stata colorata perfettamente. Invece ho apprezzato molto il fatto che sia stato inserito su un lato il simbolo degli X-Men. Il viso, ricco di particolari, è stato ben riprodotto. Notiamo ad esempio il dettaglio dei segni di espressione sulla fronte oppure ai lati della bocca. La peluria su tutta la superficie del corpo è stata riprodotta in modo impeccabile, sia per quanto riguarda la colorazione che la scultura. Rende proprio l'effetto di una pelliccia. Infine, a costo di sembrare feticista, un'altra parte del corpo che ho molto apprezzato di questo modellino sono i suoi piedoni extra large. Sia sul dorso che sulla pianta sono stati scolpiti in modo molto realistico. Davvero un ottimo lavoro! Adesso confrontiamo questo Beast con le altre gallery diorama che ho già analizzato nei miei precedenti video e se non li avete ancora visti vi invito ad andarli a recuperare. Ed eccoli qui tutti e quattro insieme. Pian piano la mia squadra del cuore di X-Men si sta completando. Adesso però lasciamo a Beast il suo giusto spazio per le valutazioni finali. Per la categoria somiglianza al personaggio, 10. Ho apprezzato molto la fedeltà con cui questa statua è stata riprodotta. Per la categoria colorazione, 8. Ho trovato qualche piccola sbavatura, ma nel complesso la pittura è stata stesa in modo molto uniforme e preciso, ed è riuscita a ricreare perfettamente l'effetto della pelliccia. Per la categoria basetta di supporto, 7. Non è sicuramente evocativa del personaggio come quelle di Storm e di Phoenix, tuttavia l'ho apprezzata maggiormente rispetto a quella di Wolverine. Per la categoria posa, 7. Risulta sicuramente molto dinamica mentre Bestia si sta allenando nella stanza del pericolo, ma avrei preferito vederlo riprodotto in una posizione eretta piuttosto che sottosopra. Infine, per la categoria rapporto qualità-prezzo, 8. Vi ricordo che ho pagato questa statuina poco più di 50 euro, un prezzo in linea con le altre riproduzioni della linea Gallery Diorama. Facendo due conti, la media è 8 spaccato. Questo Beast si porta a casa davvero un'ottima valutazione. E ben ritornati! Se vi è piaciuto questo nuovo unboxing a tema X-Men, vi chiedo di mettere un pollice in su, di iscrivervi al mio canale e di attivare la campanella per rimanere sempre aggiornati sui prossimi contenuti che pubblicherò e di condividere il video su tutti i vostri social. Inoltre, se già non mi seguite, vi chiedo di iniziare a farlo anche sulle mie pagine Instagram e Facebook, dove mi trovate sempre con il nickname Uramariki Professione Nerd. Infine, se vi va, vi chiedo di lasciare un commento sotto il video per dubbi, consigli, richieste o perplessità. Ho concluso, perciò vi ringrazio e vi do appuntamento al prossimo video. Ciao ragazzi, passo e chiudo.